Eccoci ragazzi, benvenuti a Lato B Jukebox. Oggi mi avete proposto un pezzo dei Police, un brano famosissimo che conoscono tutti e che è anche un pochino overperformed, diciamocela tutta, nel senso che veramente l'hanno fatto tutti quanti. E dopo un po' è un pezzo che, ecco, parlo proprio da addetta ai lavori ai live. Ecco, dopo un po' mi stufo anche di farlo. Però, se devo essere sincera, sono andata un po' più a fondo di questa analisi e devo ricredermi, nel senso che c'è una bellissima armonia in questo brano, quindi vi invito a seguirmi un pochino in questa considerazione. Se mi vedete leggere giù è perché sto leggendo gli accordi del brano, e vi invito a tenere d'occhio una nota in particolare, che è questa. La sentite? Ecco, questa nota, che è un Mi in questa tonalità, questo primo accordo di La maggiore, risulta la dominante di La, quindi è una nota che crea un significato, una sensazione, diciamo, distensiva, di stabilità. Every breath you take. Qui cambiamo completamente mood e questa nota di Mi adesso diventa la settima di Fa diesis minore. Every move you make. Every bond to break. Ecco che il Mi diventa adesso la nona di Re. Every bond to break. Every step you take. Qui vabbè è direttamente la tonica di Mi. I'll be watching you. Per chi suona, queste sono cose banali. Per chi non suona invece, questa cosa vi darà proprio la spiegazione di quello che è la sensazione che sentite, il sentimento che sentite. Perché l'armonia racconta un po' di una storia, esattamente quello che fa il testo, quindi c'è una coerenza perfetta. E la sensazione che si ha nel corso poi di questo racconto è continuamente diversa, e questo fa vedere tutte le sfaccettature di lei, di questa donna di cui lui parla all'interno di questo pezzo. Ve la faccio risentire, magari nella seconda strofa. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Secondo me questa cosa qui è magica da morire proprio, nel senso che questo senso di apertura che ha il brano è bellissimo da sentire, crea proprio un po', come dire, anche se le cose vanno bene, vanno male, vanno così così, va tutto bene, perché quella nota Mi è quella nota a cui appellarsi, è quel tuo punto di riferimento appunto. Sul bridge poco da dire, non mi piace tantissimo questo bridge, devo dire la verità. Oh, can't you see you belong to me? How I put on haste with every step you take. Banalino, cioè è un giro che poi torna a là di nuovo. Every move you make. Every word you pray, every smile you fake, every claim you stake, I'll be watching you. Ma è qui il momento più interessante di tutta la canzone, è qui. Devo dire che questa variazione mi ha spiazzata completamente, cioè mi ha proprio... Tu dici, è tutto tranquillo, è tutto a posto, e poi improvvisamente sei in La maggiore, quindi c'è una cosa che non c'entra niente. Since you've gone, I've lost without a trace. Questa cosa qui ti lascia perplesso, perché tu dici, ma cosa sta succedendo? Cosa sta succedendo? Te lo sta dicendo lui. Since you've gone, I've been lost. Da quando te ne sei andata, mi sono perso. Ed ecco il significato. Since you've gone, I've lost without a trace. I dream at night, I can only see your face. I look around, but it's you I can't replace. I feel so cold and I long for your embrace. I kept crying, baby, baby. Ed ecco che torno a casa. Please. Allora,
Allora, quando si ascolta un pezzo, ogni tanto entrare più nel dettaglio di quello che si dice è interessante, soprattutto perché poi questo brano di successo ne ha avuto tantissimo, come sapete, e si narrano, voci narrano che Sting guadagnasse 2000 dollari al giorno di diritti verso gli anni 2000 grazie a questa canzone, che poi improvvisamente è ritornata, ma è un pezzo dell'83. Al di là del tema economico, c'è da dire che questo è un brano da conservare, della musica pop che personalmente io terrei, e quindi la chiave di questo pezzo che condivido con voi è il tema armonico. Ditemi cosa ne pensate, mi raccomando, commentate dicendomi, insomma, proponendomi un nuovo brano per il prossimo episodio. Alla prossima!